Che succede? Niente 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 Lascia che ti ricordi chi sono So che sei Sei l'uomo che mi ha rubato la vita Ah si? Dopo che ho deciso di lasciare anche i miei affari Vedi Il potere è un grande divertimento Fa impazzire la gente Io ti ho mostrato Chi aveva potere Quindi abbiamo un problema Sì? Là fuori ci sono due persone che ti aspettano Chi ha il potere ora? Mi dispiace Intendi Quei due ragazzi morti in corridoio Che peccato Un'altra Chi è sempre Alguien Mi dispiace Che è il buffo